1. Quell'orologio è bello. 2. Quella scarpa è rossa. 3. Questo pane è delizioso. 4. Mi piace quell'uomo. 5. Conosco questa donna. 6. Quella donna non mangia il pane. 7. Quella donna non mangia il pane. 8. Quelle fotografie sono bellissime. 9. Questa borsa è sporca. 9. Vado spesso a quel negozio. 10. Vado spesso a quel negozio. 10. Vado spesso a quel negozio. 10. Vado spesso a quel negozio. 11. Vado spesso a quel negozio. 11. Vado spesso a quel negozio. 11. Vado spesso a quel negozio.